Allora, siamo pronti per lo psicodramma! Prima Weekend League, vai! Oh, bravo, Golo! Non ti dà una lira, Golo Moni! Oh, vai, corri, oh! Se no, non ho visto bene... Mamma mia, and'è arrivato, Golo Kenia! Ah, Weekend League, prego! 4-0, 25 minuti! E niente! Dopo 20 partite, io do... ...dopo sti cristiani, uno può serpad! Dio, la testa? No! 5-0? No, eh, vabbè... ...tevi di tutta la risultanza, tevi di allora... ...Aguitti, tu che? Grazie... ...Madonna, questo! No, mamma mia, la mia, si ha fatto i botto recuperi in 3 secondi! Olè! No, ma perché ti sei fermato? Oh! Non c'è, credo... Mi mette un po', mi mette un po', mi mette un po' d'ansia sto ramire sul CL ogni volta che mi vi è vicino, eh! Lo sapevo che lo spostai! E siamo a due... a tre pali? Due pali? Tre pali? Quanto stavo? Ecco, questo sta... adesso sta andando in aria e sta cominciando a segnare... ...il momento ne mette il 4-4-2... Non so, ma andiamo troppi, che ho... Ma facci portami il verde da là col... Vabbè... Non ci credo... Si sa che ho preso qua? Ti posso dire la mia, ma io pingo 30, pingo, quindi figuriamo se... No, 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 no... Non ci credo, regà... Io l'ho regalata, porco zio... L'avevo vinta... Questa è l'azione all'Atlanta dei Gasperini, eh! Pio male che sto vince, porco zio... Se to' sto colore, è un casino, rego! Ma appena viva, va benissimo, viva! Mortacci duo! Perché non metto a vede i nomi, porco due? Eh, regà, questo è bravo, lo conosco! Nooo, hai dovuto al sinistro, testa di cazzo! Nooo, hai dovuto al sinistro, testa di cazzo! E buttate che è a rigore! Ah no, da un'autocidanna! Bravo, lui fa le ladder! Lo conosci? Si, si, si... Questo gli ho tirato io, Lucio? Non ci credo! Ma andiamo almeno tre occasioni da go! Tre! Il fatto è che se lo rimani davanti mi segna! Eh... Eh... Cazzo! Eh, questa è tosta! Ma mamma mia! Mamma mia! Mamma mia! Caffa! Che roba che ho visto! Che roba che ho visto! Guarda che hanno fatto! Guarda che hanno fatto! Divenzione del portiere! Non riesco a intercettare niente! Sì, ma è una difesa impressionante, ragazzi! Troppo... Lui ha... In questa partita c'ha una CPU che vanno avanti e indietro! C'ha una difesa forte! C'ha Kapu, Blank e Carlos Alberto! Non è facile passare perché sono tutti veloci, capito? Dai, che roba! Perchè ho... Perchè ho accelerato! I do... Troppo sono un deficiente! Ma rega che bucio di culo, porco! Due! Mamma mia! Che palla di merda che aveva dato! Mamma! Santissima! Mi fa tutta la CPU che fa! Tutta! Cioè io sto a fare tutte le porte uno contro uno con i suoi attaccanti con i miei due difensori! Cioè per adesso l'ho fermato ma non... Cioè guarda che roba rega! Tutta CPU! Tutta CPU! Tutta! Cioè rega guarda che gol ho preso! Guarda che gol ho preso rega! Guarda che gol ho preso rega! Guarda che gol ho preso! Ha vinto 3 rimpagli e mattina una sveglia sul primo pallo da fuori! Guarda che partita! Guarda che partita! Guarda che cazzo hanno fatto qua i portieri di difensore! I portieri di buoni non c'è stanno in questo gioco! Rega è imbarazzante lo sto a vedere! E' imbarazzante! Non ha presa una! Non ha presa una! Andate di perdita la perdi rega! Imbrazzante rega! Imbrazzante 2 di quello che mi ha fatto lui! Imbrazzante! Primo gol suo guarda! Guarda le portiere di difensore! No non è questo! Ma sì sì è questo qua! Portiere di difensore! Cioè io non sono uscito guarda! Questo qua è imbarazzante! Nooo! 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 Manca dall'altra parte! Manca mamma mia! Non so se voleva cambiare il gioco su... Cosa? Da che nemmo avrebbe fatto qua? Da! Ho fatto un'azione paurosa che ho fatto! Godo! Nooo! Dai! Grazie mille! Meno del culo per quella che ho perso! Meno del culo! Meno del culo! Perché... Era vinta! L'ho detto! La potevo perdere solo in un modo! Quella partita la potevo perdere solo in un modo! Ovvero che non vincevo i contrasti! Che perdevo i rimpalli! E così è andato! Livello 1! Il primo! Il primo! Pic! 484! Ci dà molte soddisfazioni! Un grandissimo akimi! Bene! Potessi ammi un centurion... No! Un centurion... Un winter wild cards! Per piacere! Giusto per... No! Abbiamo prima i campagna misto che fanno sempre vomitare! Dunque! Ma perché continua a darmi questo qua? Mi sembrano uguali! Sempre a merda le danno! Sempre i pionieri! Porco due! Sto a maggio! Sto a maggio! Mi dai pionieri! Vabbè questo è pure buono! Chi è qua? Che ci dai? Ah! Ma baffa ancora quella là! 84! Almeno un workout! Grazie mille! Alexander Arnold! No! Bronze! Guarda che è un workout! Ma lo potresti pure da! Non sei obbligato eh! Però mi sarebbe piaciuto no! Trovare uno verde! Vabbè! Rotri doppio! Workout doppione! Non mi può dare mai 4.85 sotto eh! Puteia! No! Puteia stiamo da Hansen! Bappé! Bappé! Affronteremo la nostra weekend league! Inizialmente io vorrei provare il Nigno Torres! Che scivola come un torero sotto la coppa! Il Nigno Torres! Ti ho detto male per te! Il Nigno Torres! Eh va te che mi spiace! Io mi fermo! Oh! Questo segue perfetto! C'è una squadra di merda! Ma giochicchia eh! Nigno! Il Nigno! Il Nigno! Ma mai a quanto piotta! Mazzata che bravo Gullit qua! Che bravo! Ha la palla regà che sta incollata al piede! Non è aggirissimo! Però la palla che sta incollata al piede! Oiii! No! Comunque la decima partita sempre è così! Oiii! No! Dockro! Due ripartenze! Dockro! Il Peleno lo prendi durante la ripartenza che ti inventi! Eh questa è tosta! Questo è bravo! Questo è bravo che c'è una squadra da madonna! Tira bene! Oiii! Dockro! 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 Non ci credo, dai, non ci credo mai Non ci credo mai Niente, regà Questo muovà la palla con questi qua Non riesco a levaggliela Cioè, avevo convinto di prendere al 100% Sai che ha deciso, ah? Quel tiro de merda di Chardon sul primo palo Regà, non ci posso fare niente Cioè qua, io non ho mai preso in testa contro Mendy Qua Pusca sta preso in testa contro Lucio GG GG, regà Ma mi ha rotto il culo Pusca Pusca, questa merda di Pusca mi ha rotto il culo Cioè, io non c'è che Pusca Lo prende più di quella merda di Chardon Poi dopo quanto è scarto, mannaggia a me Quando ho fatto entrare Io ho perso la partita per questo, guarda Guarda come cazzo tira, regà Ma un giocatore costa 2 milioni Quanto costa 2 milioni? Ma può tirare così? Questo qua Ok, dai No, perché non... Ma hai visto che non mi ha selezionato un Bappé? Non mi aspettavo segnasse Poi... Mamma mia, ti ripeti troppo storti Cioè... Stanno malissimo, malissimo a sta partita Poi lo mani, Pidocro Guarda che sta a fa' Con D Contro, Pelle Ah, regà, è King Pelle è questo Quella è la King È il mio, Pelle Pelle è nuovo Che c'ha pure il razzetto, c'ha Quanto sei forti, no? Qua merda le Kullit Zidin Zidon Zidin Zidon Poi la perdevo se non me ci mettevo Se mi impegno la perdo Perché porco 2 non devo tagliardà? Allora io vuoi perdere il livello 1 Vedo tu, è il gioco a posto mio Sto tagliardà Mi ha fatto due di due go No, ho vinto, no Mi ha vinto la traffa Livello 1 Premi livello 1 Cominciamo bene Oh, ma guarda che ho fatto livello... Va bene Regà, mi sa che tocca fa 11 E se uno fa 11 Dopo trova qualcosa No? Gallagher Ma perché ci stanno i triple treat? Ah, il meglio dei triple treat Restava Quindi Gallagher è il meglio dei triple treat Giustamente Livello 1 Beh, apriamo sti tre campagna del merda Vai, Dunk Per primo Ammonia in Bene Pionieri Portogallo Brasile Dante Tadessi Marquinhos Domani Chi è? Pionieri Carvajal Mazzola che beppi mi del merda Ho fatto livello 1 Ho fatto 585 e più Lo sai che Un Winter Wildcats Me lo potresti da? Guarda, senti che ti dico Me ne potresti da uno Uno me ne potresti da Uno Puteas Hansen Oberdorf Andre Ok Ma vada Un Winter De merda Ma me lo puoi dare Tanto Camerondias Di poveri Rubendias Vedi Camerondias Di poveri Esce Rubendias Se va baffa Tanto Uffa Uffa